Il Dio bastardo, sentite la televisione, che non mi rompete poi i coglioni, figa di merda, dai! Il capo è giusto giocare qua, maledetti inglesi guarda, maledetti guarda, scoppiazze una bomba a tutto circo, una bomba deve scoppiare. Non è vero, non è vero, non è vero, ma non è vero, ha preso il gesto, Pascal, ma come fai a darmi warning, per favore, come fai, dai, com'era? Sì, touch the white one, sì, touch the white one, come cazzo fai, madonna, oh, madonna. Grazie. Grazie.